Aspetta, forata, forato Luca! Forato Luca! Thank you, I'm glad to be back in Folsom! Uri dei brucacci! No, no, no! Non è becco, Luca! Vengo con il mio comigliere! Dai, non è te, non è te, dai! Quanto me dà fastidio quando... Jackson! Ever since the fire went out I'm going to Jackson Gonna mess around Yeah, I'm going to Jackson Look out, Jackson town Let's go on down here to Jackson Go ahead and wreck your head Ho fatto un superinterreno Trocca, gia scena da qualche parte, dai No, la colpa mia, stai bene, amo a che oggi è la colpa mia, stai bene, buquiste mi è la colpa mia